Ultima parte di letture dalla sezione Scritte da lui per me. Tutti i giorni un incantesimo. Ti do per 1000 notti la mia voce. So che raggiunge la tua pelle, sotto i vestiti, dalle lenzuola del mio letto, a cui confido il tuo odore. Il desiderio è l'arma più pericolosa. Con lo sguardo mi possiedi. Col desiderio ti ferisco e ti faccio solo mia. Nei miei sogni sento il tuo odore ogni notte, ossessionato. Faccio ogni tua cellula mia, ti afferro aperta sotto di me fino alla tomba, in tutti i luoghi dove mi appartieni, e così sarà sempre, d'accordo con l'universo e la materia, con tutti i segnali che indicano che sei mia. Un atto magico, il nostro modo di abitare un universo altro, dentro le mie immersioni. Ti ho incatenato in ogni parte dove sei. Cospargimi del tuo sangue sul mio petto, sulle mie spalle. Quando indosso i calzini, alzo la testa per guardarti e aspettare che mi baci. Il mio sangue nei tuoi capelli. Quando ci facciamo il bagno e tu sei così bella, bianca come il latte, pura come il miele. Non conosco vite senza di te. Ora che sei mia, non abbandonerò mai il mio altare. Qui, ad un passo dalla nuova caduta, quella ripetuta in te ogni giorno, lontano dal mondo, metto nel mio petto il tuo cuore arreso, tutti i tuoi ricordi che non so, le cose che hai dentro di te. Solo per te, in questo tuffo, le cullo e le faccio mie, costretto a te in una dolce prigionia che mi tormenta in tua assenza e mi dà pace quando sei vicina e mia. Ogni mia parola che non capisci sarà il suono della tua anima, perché è questo che chiede un uomo che ama. Chiedo di stare con te e prometto di essere caldo. Prometto tutto pur di averti con me. Prometto tutto quello che ho. Vali più di tutto ciò che possiedo e ho conquistato. Vali più di ogni cosa che ho conquistata. Tu sei tutte le cose che conquisto ogni giorno. E giuro che non conoscerò calore senza di te, non conoscerò gioia senza di te, perché le mie mani conoscono solo le tue guance e le tue gambe. Rifugio dei miei tormenti, eroe sospeso in te, privato e possibile. Ti studio nei gesti, con ogni mio senso, precisa e magica. Voglio incontrarti in ogni notte, in ogni parte della terra, e riprendermi la mia anima, il modo in cui muovo gli occhi stampato nei cuori della gente. Sono una star e tu sei la moglie di una star. Ho creato un'anima solo mia ed ora appartiene a te. Quest'anima che prendo come da uno scrigno, perché amare chiede le viscere, perché sono tuo marito, vengo dal tuo corpo, sono come tuo figlio, vengo da te, nasco dalle tue viscere e mi accudirai come le mogli descritte nella Bibbia. Sì, tu mi accudirai giorno e notte. Mi accudirai fin tanto che riuscirò a bagnarti le labbra con la mia saliva. Per sempre non ti abbandonerò mai. Abbandonato in te con la luna piena, in una nuotata notturna quando il mondo dorme. Insegnami la notte dell'anima, insegnami a vivere senza di te, perché da quando ti ho incontrata non so vivere senza conoscerti. Voglio conoscerti ogni giorno. Voglio dire a me stesso, guardandomi allo specchio, di essere tuo. Tutta la vita assume un senso nuovo, mistico e potente insieme. Mi sento così beato come un santo, mi sento così dannato. Mi guardo allo specchio ed essere tuo cambia la mente. Ma quando non spunti da dietro questo specchio, stringo i pugni, vado su TikTok e poi su Instagram e poi su Facebook, come un dannato per cercare qualche tuo segno, per sapere come dormi, per sapere come mangi, ma so tutto di te. Ho mangiato ogni tuo segreto. Non ti perdono la vita con me e non voglio perdonarti la vita senza di me. Solo io devo metterti dentro la vita.
Solo io posso metterti dentro la vita. Se sono tuo tutto cambia e sono tuo, voglio essere solo tuo, devo essere solo tuo, perché se non sono tuo non mi sento in grado di vivere. Ti avvolgo con la mia saliva. Voglio una sola moglie e deve essere per tutta la vita. Quando ti muovi tutto di te deve dire al mondo che sei mia, tutto di te è mio. Ti cerco dentro di me perché la notte mi ha esasperato. L'incantesimo che tu mi dai è l'incantesimo con cui mi togli dalla vita e mi trasformi tuo. Ora che la disperazione ha trovato la materia, mi sembra che l'amore sia così potente da governare gli elementi. Nella disperazione dell'assenza sono diventato solo come Dio. Stare senza di te mi ha fatto eremita del nostro incantesimo ed ora di questi poteri non so che farmene. Tanto sono potente e tanto sono forte che tutto questo amore lo metto nell'anima dei nostri figli, miei e tuoi, carni e pelle, e dita e spirito e capelli, figli che escono dal tuo ventre tagliato da un chirurgo celeste. Ti ho vista partorire il giorno del nostro primo figlio. Aspettavo fuori dalla sala e non so se mi sentivo più in pena per te o felice per la bambina. Avrei voluto essere quel chirurgo coi miei poteri e sapevo che i miei poteri messi in quel bambino ti avessero costretta a me per sempre, legata a me per sempre. Ed ora che questo incantesimo che mi hai passato per gli occhi e per le fantasie, e ora che questo incantesimo che mi sotterra sotto il peso dei tuoi ricordi mi pervade così nell'essenza, so che questo figlio è un legamento più forte per costringerti ad essere mia per sempre. Mi dicevano che non avrei potuto sostenere il peso della poesia, della tua mistica. Invece voglio essere quel peso. Senza mi sotterro, sento sotterrarmi, sento vivere morendo. Mi avevano detto che non avrei retto ai pesi della tua anima, invece sono così geloso dei tuoi pesi che mi stizza vederti così leggera. So perché so che leggera potresti non avermi dentro, leggera potresti rompere il mio incantesimo e non faccio altro che proteggerti e pregare che il mio incantesimo duri e duri per sempre. Per sempre è l'unica cosa che so dire quando ti guardo. Scrivi un nuovo libro e dagli questo titolo: Tutti i giorni un incantesimo. Questo sarà il sacrificio più grande, donarti la mia vita intera. Per nessun'altra sarò sacrificato e mi sacrifico a Dio nel tuo nome. Sono venuto a casa tua in Toscana per darti l'incantesimo del giorno. Quando non dico niente, non parlo, sto zitto, con me stesso e il mio destino, mastico 1000 carciofi, come se consumassi tutti i grani dei credenti, e prego di trovare la formula più adatta a possederti. Ma so che non posso possederti se non per mezzo di Dio, e avendo sviluppato una gelosia di Dio, mi condanno ad essere Lui pur di averti. Se fosse necessario, sarei anche tuo padre, non come appare adesso da vecchio, ma quando era giovane incontrò tua madre per la prima volta. Tu, anche dopo anni, sei per me la prima volta. Se fosse necessario, prenderei in prestito i vestiti di tuo padre, mi camufferei per te, indosserei un'altra divisa, la sua, e farei finta di incontrarti come quando lui incontrò tua madre per la prima volta. Per questa prima volta vivo e ho capito nel silenzio che questo è vero. Vorrei gli oggetti appartenuti a tuo padre come simulacri di un sacro, gli oggetti appartenuti a tuo nonno, solo per riuscire a penetrare il mistero che è la vita con te. E la sorpresa più grande è che non ho paura. La leggerezza che mi spaventa è tutto quello che ho subito nelle tue assenze e me la sento addosso come un'ombra di te proiettata nello schermo della camera vuota. Nelle assenze trovavo quell'ombra di te, come tante a popolare gli spazi e a riempire le paure. È la leggerezza che mi spaventa, mi costringe a un'altra vibrazione di me,
teso a conquistare quello che non so, per paura di perdere quello che so. Come un cavallo monto tutto ciò che di te è mistero, come un cavaliere con il suo destriero. Voglio portare la tua vita a un livello più profondo, ciò che sento quando parlo col vento, ciò che provo quando assaporo il fuoco. E voglio dirti che sei saporita, ma più saporita sei con me, più saporita sei quando non mi sfuggi. Ed è vero che ho intrecciato le mie dita alle tue per cancellare i sorrisi di quelli che non credono che il miracolo più grande della vita è poterti amare. Questo poterti amare lo metto nel cuore dei nostri figli. Questa profondità a cui ti porto è quella con cui ti prendo in braccio ogni volta per giocare e ridere insieme contro gli altri. Il mio cuore pulsa alla voglia di conquistarti, pulsa alla voglia di sedurti. E prima di dormire sento il tuo profumo nelle mie fantasie, sperando che questo mio grande sogno oltrepassi l'oceano per venire da te nuovo. E non voglio invecchiare, non voglio sparire. Ciò che voglio è solo conquistarti ogni giorno. Sacrificio e condanna più bella non posso chiedere, conquistarti, saperti mia come del cuore dei poeti.